Venezia Carnival 2013 naturalmente, l'appuntamento quotidiano con gli eventi più importanti direttamente da Venezia. Io ricordo a tutti voi, sono in compagnia ormai con un volto noto della nostra piccola trasmissione, Piero Rosa Salva, il presidente di Venezia Marketing, cuore pulsante di questo grandissimo evento in collaborazione, ricordiamolo sempre, con il Comune di Venezia. Grande impegno, grandi artisti, una cornice splendida. Ieri più di 130.000 persone in piazza, il volo della nostra Marta Finotto è stato seguito da tutto il mondo, quasi 100 metri di tuffo dal campanile di piazza San Marco, insomma un evento fantastico. Nel frattempo saluto anche Massimo Andreoli, l'abbiamo visto ieri proprio sul palco, presidente Consorzio Europeo Rivocazioni Storiche. Bene, lei ha commentato fantasticamente tutte le sfilate, tutti i costumi, una preparazione incredibile, beh non sarebbe qui, giusto? Partiamo subito con il presidente e pian pianino vi ricorderò anche i vari appuntamenti imperdibili e i vari concorsi. Presidente, a lei la parola. Ma abbiamo archiviato un weekend molto impegnativo, tra l'altro appunto ricordiamo che sabato abbiamo avuto maltempo e quindi eravamo tutti molto preoccupati, ma Venezia sa offrire questi spettacoli incredibili. La domenica è esplosa in tutta la sua magnificenza e devo dire che veramente è stata una giornata tra le più belle che tutti ricordiamo nella storia dei nostri carnevali, sia per i contenuti sia, ripeto, per la bellezza della giornata e per la massa straordinariamente ampia di persone. Fortunatamente persone che hanno capito la delicatezza di questa città, non mi stancherò mai di ripeterlo, come vuole il nostro sindaco Giorgio Orsoni, del quale noi siamo un braccio operativo, e vi raccomandiamo tutti, venite a Venezia, divertitevi, ma sempre ricordando che questa è una città delicata, che ha i suoi tempi, che ha i suoi meccanismi di trasporto e di mobilità. Ieri veramente questa massa di centinaia di mila persone ha potuto godere, si è spostata e per fortuna non è rimasta solo a Venezia, a Piazza San Marco, perché Venezia è tutta bella e il carnevale è anche negli angoli più nascosti della città. Quindi un bel weekend che credo sarà il lancio per questa settimana, che ricordiamoci è la settimana grassa, esatto. Perché da oggi i giorni si chiamano tutti grasso, perché appunto vanno a confluire sul martedì grasso, il gran finale del carnevale. Quindi si può fare uno strappo a regola anche mangiando, so che c'è poi anche un grande chef sul nostro palco che regala ogni giorno dei consigli e delle ricette imperdibili. Ma io direi che si possono fare molte trasgressioni, ovviamente sempre con stile e nel lecito, naturalmente non voglio essere frainteso, intendo dire che il carnevale è il momento in cui appunto, come vuole il nostro tema dei colori, vivere a colori, sono tutte giornate da vivere a colori e quindi divertiamoci e interpretiamo queste giornate a colori. Ieri era il blu, giusto? Poi c'è stato uno splendido concerto ieri sera e il colore dominante, e a breve arriverà anche la nostra Paola per ricordarci i vari dettagli, era il blu. Oggi guarda, ma per me il colore preferito è il rosso e chi guarda il nostro sito www.carnevale.venezia.it potrà vedere che noi gli abbiamo dato ovviamente il senso, il significato della passione. Ci sono molti colori, per ogni colore un significato, un messaggio. Mettete una cosa colorata, un foulard, un fazzolettino, una cravatta per i maschi e vivete quella giornata alla luce del colore che avete scelto per quella giornata. Presidente, dice bene, e non so se la nostra regia riesce a inquadrare anche alle nostre spalle il bellissimo colpo d'occhio del palco, operativissimo. Ci sono i nostri presentatori ufficiali che ogni giorno invitano un sacco di gente che è qui, che vive la piazza, a partecipare ai vari concorsi. Insomma, le sfilate sono veramente a volte così estemporanee, basta divertirsi, basta partecipare. Ieri abbiamo conosciuto un altro presentatore speciale nella fattispecie, ha commentato, come dicevo Massimo Andreoli, tutti gli abiti, è qualcosa di storico, veramente si è visto, ma con un lusso particolare, parlo di un lusso artistico. È così, cosa abbiamo visto ieri? Ieri abbiamo visto quella che è la parte più tradizionale del nostro carnevale, diceva bene il presidente Rosa Salva, il carnevale è trasgressione, divertimento, è colore, è gioia, allegria, ed è una cosa che arriva da secoli fa, non è una cosa nuova, quindi noi amiamo soprattutto dedicare l'apertura del carnevale a un momento di memoria collettiva del nostro carnevale, un carnevale fatto di tradizione, quindi di qualità, di autenticità e di venezianità.
veneziane sono le nostre Marie, le 12 ragazze che ieri hanno sfilato in una sorta di omaggio alla bellezza nostrana che diciamo affonda le radici nel Medioevo più profondo. Quando A me piace salutare e ricordare sempre anche Bruno Tosi, giusto? Assolutamente, perché Bruno ripescò questa tradizione, è una festa forse la più antica di Venezia, quando anticamente si dotavano di dote, appunto il Doge dava la dote a 12 ragazze povere, che oggi invece ovviamente ha perso questa connotazione di beneficenza, è più un momento veramente quasi un concorso della bellezza veneziana. Dicevo, Bruno Tosi anni fa ha voluto riscoprire questa festa che diventa l'apertura, insieme al Volo dell'Angelo che avete già ricordato, del nostro carnevale veneziano, perché ricordiamo una cosa di cui noi siamo orgogliosi da veneziani, è che è il nostro carnevale che apriamo da padroni di casa, cerchiamo di esserlo sempre da bravi padroni di casa a tutto il mondo, come diceva Piero Rosa Salva. Quindi non bisogna essere per forza di cose veneziani, non è più forse come in passato il carnevale solo dei veneziani, ma si è aperto a tutto il mondo, giusto? Ma il carnevale è un patrimonio di tutti, Bravo, tanto che bravo. anzi proprio anche con la Venezia Marketing Eventi abbiamo fatto uno studio per far riconoscere il carnevale di Venezia patrimonio intangibile UNESCO, Bravo. perché è un patrimonio dell'umanità, come tante altre manifestazioni, come tanti altri momenti che sono, come dicevamo prima, di godimento nel vero senso della parola collettivo, perché il carnevale, giustamente si diceva, è momento di musica, di colori, di festa, di danza, di enogastronomia, insomma il nostro corpo gode a 360 gradi, è il caso di dirlo, con il carnevale, soprattutto a Venezia. E anche l'anima, aggiunge il Presidente. Presidente, salutiamo velocemente, mi sposto, le passo dietro, dalla Francia, giusto, questa bellissima cornice. Voi siete qui per la prima volta, spero si riesca a sentire col microfono, chiedo di parlare forte. No, ci sono 6 anni che siamo costumi. Sono da 6 anni qui, ma questi abiti li confezionate voi o sono noleggiati? No, sempre confezionati da noi. Caspita, pensate un po', spero si senta bene con l'audio, sono confezionati da loro e sono splendidi, incredibili, vi faccio veramente i miei complimenti. Perché venite a Venezia? Perché è una città unica, è una meraviglia, c'è il mistero, tutto, è un sogno venire qui. Però la Francia, insomma, a Parigi ha dei posti splendidi, ma voi premiate la nostra bella Italia e questa grande capitale del divertimento, è così? Sempre. Sarà sempre così. Sì. Bene, grazie. Io proseguo l'intervista, torno qui sempre in mezzo a voi, grazie. Vi posso assicurare, cari telespettatori, che è un'emozione anche per quanto mi riguarda. Mi sento un pochino uno di quelli bravi, siamo circondati da un sacco di gente, ma è questa la vera emozione del carnevale, cioè il riuscire a essere internazionali, a parlare un'unica lingua, e cioè quella del divertimento. Presidente, dico bene? Ma il Carnevale di Venezia si distingue da tutte le altre manifestazioni al mondo e non a caso è stata definita da uno studio l'evento più conosciuto, l'italiano più conosciuto al mondo, proprio perché non è solo uno spettacolo da vedere, ma è una emozione da vivere, perché a differenza di altri eventi dove c'è una tribuna dove uno si siede e guarda uno spettacolo bellissimo naturalmente, qui da noi invece uno diventa protagonista e credo che sia proprio questa la tipicità che fa tornare queste maschere, che fa vivere senza mai stancarsi questa emozione che si rinnova tutti gli anni. Poter entrare e avere una città a propria disposizione, una città non banale, perché parliamo di Venezia e del suo cuore, ma non solo Venezia nella piazza e nelle piazze, perché ricordiamoci che oggi noi abbiamo presentato e partiamo con il grande Carnevale della Cultura, perché ovviamente Venezia non poteva trascurare la parte culturale. Sì, non è solo goliardia, ma ricordiamo che i monumenti sono sempre operativissimi, viene da dire, quindi aperti al pubblico e con un patrimonio imperdibile, culturale e anche di bellezza. Ma infatti io vorrei richiamare da questi schermi tutte le persone a contattare e visitare il nostro sito, come ho detto prima, www.carnevale.venezia.it, perché c'è una sezione dedicata a tutta l'attività culturale. Pensate, sono più di 100 gli eventi che si svolgono in questi 12 giorni di Carnevale e coinvolgono tutte le istituzioni culturali veneziane, non voglio fare nomi perché sono decine, e coinvolgono le chiese, coinvolgono le biblioteche, i musei, anche con delle aperture serali, quindi chi vuole godere Venezia e lo spettacolo di piazza durante la giornata, poi la sera, magari dopo uno spuntino,
può andare e vedere e vivere anche gli eventi culturali, perché ripeto, la bellezza degli eventi di piazza è talmente grande che qualche volta ci si dimentica che il Carnevale di Venezia, nella sua parte culturale, è già di per sé un evento che da solo giustificherebbe la venuta a Venezia. Lunedì 11 febbraio la Cultural Night, quindi una serata, una notte, la notte della cultura. Io traduco, anche se il mio inglese è un po' così. Ma infatti stavo arrivandoci, è la notte del Carnevale della cultura, con tutte le istituzioni e tutti questi appuntamenti, e anche di sera una notte intera dove si fa carnevale, ma di altissimo livello culturale. Grazie Presidente. Allora io chiedo naturalmente un po' di collaborazione al pubblico che è qui davanti, ricordando che c'è una telecamera e stiamo facendo un format, un programma televisivo che è proprio quello che ha come compito di ricordare, cari telespettatori, ogni appuntamento. Quindi ricordatevi sempre di dare un'occhiata a Venezia Carnival 2013 e sappiate che vi aggiorneremo quotidianamente. Io ricordo anche a tutti voi uno splendido concorso riguardo al gruppo editoriale TV7. Annotatevi gruppo tv7.com, è il nostro sito. Che cosa dovete fare? Dovete venire sicuramente qua a Venezia, creare una fotografia, un video che ricordi il vostro carnevale, e cioè la giornata che vivrete qui con i vostri amici, postarla nel nostro sito e troverete sicuramente tutto, insomma, il concorso spiegato in ogni minimo dettaglio, quindi il regolamento, e vi porterete a casa, se sarete i vincitori, un smartphone o un tablet, quindi un bel premio. La vedo Presidente interessato, può partecipare anche lei, si può partecipare, insomma, chiunque. Prego. Aggiungere solo una cosa, perché il Presidente Rosasalva ha sottolineato come il Carnevale di Venezia sia un evento culturale innanzitutto, perché anche tradizionalmente e storicamente era un evento nei teatri, nei ridotti, e lo è ancora oggi. Sono due gli elementi secondo me fondamentali che rendono, forse tre, unico questo Carnevale. Il primo, che non è un Carnevale da vedere, è un Carnevale a cui partecipare. Non ci sono, certo ci sono delle sfilate uniche, ecco, uno dei due elementi caratteristici è quello dell'acqua, quindi le barche tipiche, le regate del nostro coordinamento. Ci sarà una regata splendida, a me piace ricordarlo sempre, ricordiamo appunto. No, certo, ci sono le regate sia durante il weekend grasso, il martedì grasso con la sfilata delle Marie sull'acqua, quindi ci sono diversi momenti in cui il pubblico... Con un'illuminazione particolare, poi so. Quella però è proprio la chiusura del Carnevale. No, diciamo, devono venire, dovete venire. La regata del silenzio è un momento veramente suggestivo, perché si vive Venezia a lume di candela, possiamo dire così, lungo il Canal Grande, una cosa che solamente qui si può assistere. E dicevo appunto, l'aspetto culturale è quello della partecipazione, perché è vero, ci sono tantissimi eventi culturali, ma anche quelli vengono pensati e ripensati perché si sia protagonisti della cultura veneziana. Bene. A proposito quindi di eventi, di appuntamenti imperdibili, io devo far venire sicuramente colei che è il mio promemoria quotidiano. Allora Paola, che bel cappellino che mi hai messo, no? Che invidia, sicuramente da casa le signore invidieranno questo splendido cappellino. Allora ricordiamo un pochino gli appuntamenti da non perdere per quanto concerne la giornata, soprattutto le serate, e per domani. Qui sul Gran Teatro di Piazza San Marco alle 15 avremo una nuova sfilata, un nuovo concorso per la maschera più bella, che è un concorso che permette a tutti coloro che vogliono impegnarsi in creatività, colori, fantasia, di sfilare sul palco del Gran Teatro e aggiudicarsi un premio. Chiunque, giusto? Chiunque può partecipare, basta iscriversi gratuitamente. E il finalista e il vincitore si aggiudicherà un premio offerto da Promovetro, il consorzio Promovetro che realizza artigianalmente oggetti preziosissimi in vetro di Murano. So che ci sono anche dei gioielli da non perdere. Ci sono dei gioielli offerti dalla Fiera di Vicenza. Caspita. Quindi dei bei premi, mi raccomando, fatevi furbi, partecipate. Come avete sentito dire da Paola, c'è solo da venire qui vestiti in maschera e avere un po' di faccia tosta, diciamo, e salire sul nostro palcoscenico e mostrare il vostro costume. Sottolineiamo sempre, non c'è bisogno di confezioni così esclusive, così belle, può venire veramente qualsiasi tipo di abito. Voi siete splendidi dalla Francia e vi ringraziamo per la cornice. Prego Paola. All'interno del concorso avremo ospiti grandi compagnie di circoteatro internazionale che vengono sia dall'Italia che dall'estero, e assolutamente alle 8:30
avremo sul palco di San Marco un grande concerto, un concerto all'insegna del Black and Soul, della musica anni 70, con Miss D, 70 Soul. Caspita, quindi se siete amanti della vera musica, mi raccomando, questa sera vi aspettiamo. Domani invece, raccontami un pochino, qualche anticipazione. Domani abbiamo altre 2 sfilate, quindi altri 2 concorsi per la maschera più bella, per cui per i concorrenti che oggi non sono a Venezia o non sono riusciti a partecipare, domani c'è un'altra grande occasione, anzi 2 altre grandi occasioni. E alla sera avremo un grande concerto evergreen, quindi con tutti i successi evergreen di tutti i tempi, sempre per vivere e per sognare qui in Piazza San Marco. Complimenti, un'organizzazione fantastica, e nel frattempo sentite sempre i nostri presentatori attivissimi alle nostre spalle per dare un po' di divertimento qui in piazza. No, volevo aggiungere che il carnevale naturalmente non trascura i bambini. Bravo. E quindi il messaggio che voglio dare a tutte le famiglie dei telespettatori e ai bambini, soprattutto alle bambine: fatevi portare a Venezia, perché anche se naturalmente vi sono grandi spettacoli per i più grandi e anche per quelli molto più grandi come me, ma soprattutto noi abbiamo uno spazio tutto per voi, che è a Campo San Polo. C'è una pista di pattinaggio che vi aspetta, e per chi non riesce a venire a Venezia ce n'è una pure a Mestre, a Piazza Ferretto, quindi 2 piste di pattinaggio tutte per voi, che sono bellissime e sono sempre piene di bambini e non solo bambini che pattinano. Attorno alle piste di pattinaggio ci sono tutta una serie di appuntamenti e di eventi molto belli destinati proprio ai più piccoli, perché con niente, fatevi un costumino, con qualsiasi cosa avete in casa, anche un fustino vuoto di detersivo, qualsiasi cosa, prendete una cosa vecchia di mamma e papà e venite a Venezia a godere fin da piccoli questa bella città, e c'è tutto un programma tutto per voi. Presidente, ma non ha un po' insomma voglia di scoprire chi sarà la vincitrice 2013 del concorso delle Marie? Ma noi non possiamo fare il tifo per nessuno, e il mio compito in particolare, tant'è che la Venezia Marketing Eventi non fa nemmeno parte della giuria, proprio perché il concorso delle Marie, ideato appunto dal compianto Bruno Tosi, come è stato ricordato, ha una sua autonoma gestione per la parte del concorso vero e proprio, ed è giusto che sia così. Naturalmente fa parte del programma del Carnevale e noi lo inseriamo e collaboriamo per la parte organizzativa. Però la giuria è una giuria qualificatissima e fatta di persone di varia estrazione, ma tutte di grande sensibilità. Le ragazze sono tutte belle, poi ricordiamoci, non è un concorso di bellezza in senso stretto, è un concorso che premia la grazia, e vogliamo questi bei visi puliti, questi sorrisi di queste belle ragazze, che sono veramente un bel modo di vivere il carnevale. Mi chiedo se siano ben consce che la vincitrice poi si dovrà fare il tuffo da 100 metri. Io cercherei di non vincere assolutamente. Allora, adesso se riesco raggiungo una bellissima coppia, spero di non far impazzire insomma il nostro regista. Ecco qua, volevo rubarvi una battuta. Di dove siete? Nous sommes français. Francesi, vi posso assicurare che, prego, monsieur, c'era anche Luigi XVI che mi stava fuggendo. Volevo dirvi, insomma, ci sono tantissimi francesi, tantissimi parigini che ci hanno raggiunto, e questo è veramente bello. Sono vestiti fatti da voi? On ne comprend pas bien. Adesso abbiamo anche la traduzione. English. The dress. It comes from Paris, yes. Yes. Is your dress or your made you? No, it's called Le Vestiaire a Paris. Ah, è stato noleggiato, va bene, vale tutto comunque. Allora, cari telespettatori, io ringrazio per averci seguito, per la vostra attenzione, e vi ricordo che quotidianamente vi terremo sempre informati, ma non dimenticate il concorso, fatevi furbi, quindi gruppo tv7.com, il nostro sito, postate una foto, un video che riguardi il Carnevale di Venezia, e il vincitore tra i più fortunati si porta a casa uno smartphone o un tablet. Mi raccomando, seguiteci, ma soprattutto raggiungeteci qui a Venezia, il sole splende alto.